Bene, fratelli, Dio vi benedica, benvenuti oggi alla nostra lezione. Siamo arrivati alla lezione numero 13 e stiamo guardando l'armeneutica biblica. Per la grazia di Dio ci siamo oggi e dedichiamo questo tempo per studiare. Mettiamoci davanti alla presenza di Dio, chiediamole a Lui che ci guidi, che ci insegni, che ci aiuti e che ci possa dare la forza di mettere in pratica tutto questo che stiamo studiando perché è tanto quello che abbiamo visto, ma abbiamo bisogno di poter metterlo in pratica affinché possa portare tanto frutto nella nostra vita. Allora vi invito a che facciamo questa preghiera e mettiamo tutto nelle mani del Signore. Amen. Signor Gesù, Padre Amen. Santo. Grazie, Ti Padre Santo. ringraziamo, Signore, perché la Ti tua mano e ringraziamo la tua perché grazia, stai Signore, che ci permette testimoniando questo tu il tempo di Signore poter nella nostra vita in studiare. questo momento, Grazie, Signore Signore, Gesù. Tu perché sei sei E tu ti chi, chiediamo di chi apre il benedire nostro questa lezione, Signore intendimento, che Gesù, ci dà affinché il saggezza, Signore Signore, Gesù che ci a toglie far quel crescere velo, dentro di Signore, che noi, ci Signore impediva Gesù, di la vedere. conoscenza, tutto il Padre, sapere che guidaci, noi desideriamo, dirigi la Signore nostra Gesù. vita, Questo aiutaci, Signore Signore. Gesù, Che tu, affinché Signore, guidando la nostra possiamo vita, avere aiutandoci, quella Signore, in ogni cosa preparazione, che Signore fai. Gesù, in ogni cosa, Padre Santo, Signore. benedici, Ti Signore, ognuno dei miei ringraziamo, fratelli, Signore coloro che Gesù, devono perché guardare tu questa sei il registrazione dopo, migliore. Padre. Perfetto, Nel nome di Signore Gesù ti Gesù. ringraziamo. Signore Gesù, Ah, Signore Grazie, Gesù, ti ringraziamo, Signore amen. Gesù. Amen. Bene, sorelle, siamo arrivati quasi alla fine della parte dell'ermeneutica, finalmente. Sì. Già dopo Felicite per te. 13 lezioni e siamo alla conclusione di questo circolo ermeneutico. Sembrava semplice, o tante volte possono dedicare una o due lezioni, ma come abbiamo visto ogni volta che ci mettiamo a studiare, ci sono tanti argomenti da vedere. Abbiamo visto la parte dell'osservazione, vi lo ricordate come dobbiamo raccogliere tutto quello possibile nel testo per arrivare a una buona interpretazione. Le ultime lezioni abbiamo visto che nella interpretazione dobbiamo stare attenti a alcune figure retoriche perché se la base dell'ermeneutica è cercare di far dire al testo quello che dice a un primo sguardo, tante volte ci possono essere favole, metafore, analogie o simili o tipo, tutto questo ormai non è più sconosciuto per ognuno di noi con queste ultime tre lezioni che abbiamo visto delle figure e oggi finalmente arriviamo all'applicazione. Così si chiude questo cerchio e ricordiamo che questo cerchio non è che lo facciamo una sola volta, ma ogni volta che andiamo al testo sicuramente sorgeranno più domande, più cose da osservare, torniamo a chiedere al testo quello che ci vuole dire. Allora, per la Amen. prima parte, per la introduzione, L'applicazione? oggi cercherò di insieme a voi vedere questa parte del riassunto dell'applicazione, dopo vi condivido questa immagine nel gruppo e andiamo un po' alla volta, ok? Ok. L'applicazione nel cercolo ermeneutico, la parte dell'applicazione è il momento in cui il testo biblico prende vita, passa dal passato del testo al presente nostro, perché fino adesso abbiamo cercato di metterci nei panni di coloro che stavano scrivendo, del proposito con cui stavano scrivendo, ma ora sì è il momento di portare quello al nostro presente. E l'obiettivo nell'applicazione è capire che cosa è questa applicazione nel circolo ermeneutico. E uno degli esempi più chiari è quello che vediamo. Vediamo questa immagine di questo ragazzo allo specchio, perché qua voglio che voi partecipate. Quante volte ci capita di guardarvi allo specchio quando vi alzate? Ah, non lo so. Già si alza uno Eh, ogni secondo e subito a me per istinto, già le volte sento 10 volte in bagno, 10 volte di fronte allo specchio. Ma che cosa andiamo a guardare quando ci guardiamo allo specchio? sì, ho I capito nostri cosa. difetti, i nostri Sì, ho capito. difetti.
Andiamo a Ho guardare i capito difetti. cosa rispecchia questa immagine, fratello Diego. La Dimmi. prospettiva, da cosa? La prospettiva La prospettiva, ok? E vi di come si chiedo, vede. quando vi Silenzio, silenzio. alzate al mattino, qualche volta uscite e se dovete andare fuori senza Se guardarvi c'è allo qualcosa specchio, se c'è qualcosa che è imperfetto, no? Allora lo ok. rimediamo. In questo momento stiamo raccogliendo dati, stiamo mettendo in pratica un Esatto. po'. Quando uscite, siete usciti qualche volta che vi siete alzati al mattino e senza guardarvi allo specchio siete usciti o prima di uscire vi guardate allo specchio? Ah, prima, io sempre, prima di uscire mi Sì, ci guardo. guardiamo, sì, sì. Tante volte ci sono i capelli da pettinare, la faccia da, Sì. da lavare, o Sì. forse tante volte abbiamo della sporcizia che senza Mhm, volere mangiando c'è quella macchia o questo che si deve togliere. Bene? mhm, Penso mhm. che è un qualcosa che tutti facciamo. Noi ci guardiamo allo specchio per cosa? Per individuare i nostri difetti, per vedere se Esatto. stiamo bene, perché, come lo diceva la sorella Ivana, è un riflesso di noi stessi. Noi Mhm. tante volte, non so se vi è Non vediamo. capitato, di avere qualcosa che non va in voi e siete usciti e nessuno vi ha detto niente. Quando arrivate a casa che vi Mm. vedete allo specchio, vedete quello, vi vergognate e dite, Sì. ma perché nessuno ci lo ha detto? Sì. Sì. E allora c'è questo. Guardiamo le nostre imperfezioni. Noi guardiamo le nostre imperfezioni, ma vediamo questo versetto nella Bibbia. Giacomo, capitolo 1, il verso 22 al 25 dice, ma mettete in pratica la parola e non ascoltatela soltanto, illudendo voi stessi, perché se uno è un ascoltatore della parola e non esecutore, è simile a un uomo che guarda la sua faccia naturale in uno specchio e quando si è guardato se ne va e subito dimentica come era. Ma chi guarda attentamente la legge perfetta, cioè la legge della libertà, e in essa persevera, non sarà un ascoltatore smemorato, ma uno che la mette in pratica, egli sarà felice nel suo operare. Quando noi stiamo guardando dell'applicazione nell'ermeneutica, forse è quella che prende meno lezioni dal punto di vista teorico, perché è un'applicazione che noi facciamo a noi stessi, è un'applicazione che dipende dalla circostanza di ognuno. Per le altre cose c'è tanta teoria, ma in questo caso io vado a vedere la parola di Dio come quello specchio per la mia vita. Allora, per ognuno di noi sarà un qualcosa di singolare. Perché? Perché la parola diventa quello specchio che mi fa vedere come sto io, mi fa vedere le mie imperfezioni, mi fa vedere che cosa non va bene, così come io tutte le mattine mi alzo e prima di uscire da casa mi guardo nello specchio, così dovrei fare con la parola di Dio. Ogni Mhm. mattina dovrei andare ad essa e vedere come sto, perché da una parte lo specchio mi fa vedere l'esterno, ma la parola di Dio mi fa vedere tutto quello che Amen. io ho preparato quest'altra. Guardate. Noi studiamo l'ermeneutica per conoscere meglio noi stessi e per comprendere il nostro grande bisogno di Dio. Noi prima eravamo senza Dio, noi andavamo e tutto andava bene, ma quando ci accostiamo a Dio ci rendiamo conto di una realtà, di che non stavamo bene. Il profeta Isaia dice de che la giustizia dell'uomo è come un panno sporco e noi non eravamo accorti di questo perché non conoscevamo la parola di Dio, ma ogni volta che noi vediamo la parola di Dio come quello specchio ce ne rendiamo conto di qual è la nostra condizione reale ed il nostro bisogno che c'è di Dio. Allora,
Così come guardiamo allo specchio ogni giorno per correggere ciò che non va prima di uscire da casa, così noi cristiani dobbiamo riflettere ogni giorno alla luce della parola di Dio per eliminare ciò che non va e vivere secondo la volontà di Dio. Quando è un solo ascoltatore, guardo e me ne vado dimenticando. E mi è piaciuto quando studiavo questo argomento, una delle versioni in spagnolo, Giacomo sta dicendo, la persona si vede dello specchio e quando se ne va si dimentica come era, ma come guardandolo un po' dal punto di vista di che come sono io come persona, come ero io nella mia vita senza Cristo. Tante volte quando noi ci accostiamo alla parola e non le permettiamo alla parola di farci vedere come siamo, quali sono le nostre imperfezioni, sto essendo semplicemente un ascoltatore. E fin qua tutto quello che abbiamo visto dell'osservazione, dell'interpretazione, ha solo una teoria che mi può far raggiungere uno stato di conoscenza e di intendere le cose, ma finché non permetto alla parola di arrivare alla mia vita e fare un'opera, allora non sto chiudendo quel cerchio o quel circolo ermeneutico perché lo scopo dell'ermeneutica non è darmi più conoscenza, ma permettere a Dio, attraverso la sua parola, mostrarmi che cosa non va in me. Ok? Allora, Giacomo nel testo che abbiamo letto dice, quando io guardo e rimango e metto in pratica, riesco a essere trasformato. Questa è la parte pratica, questa è la applicazione, la trasformazione. La domanda allora è qual è lo scopo dell'applicazione? La nostra trasformazione. Questo è lo Trasformazione. scopo di questa terza Amen. parte del circolo ermeneutico, la nostra trasformazione. Amen. Ebrei, il capitolo 4, il verso 12 dice, infatti la parola di Dio è vivente ed efficace, più affilata di qualunque spada a doppio taglio è penetrante fino a dividere l'anima dallo spirito, le giunture dalle midolla, essa giudica i sentimenti e i pensieri del cuore. È la parola di Dio l'unica in grado di riuscire a penetrare fino in fondo, perché io quando vado e mi vedo allo specchio, eh, tante volte ci sono questi specchi con le lampade. Io mi posso vedere allo specchio da lontano e va bene, penso che tutto va bene, ma non so se siete andati lì dove ti controllano la pelle, che ti fanno, ti aumentano la luce, ti fanno vedere ogni ruga, ogni macchia, ogni neo che non va. E allora la parola di Dio è quella in grado, dice il scrittore degli Ebrei, di penetrare fino all'anima e dividere l'anima dallo spirito, riuscire a farmi vedere che cosa c'è dentro di me e se io cerco quella trasformazione, allora le permetto alla parola di Dio di arrivare lì e farmi vedere. Quando noi studiamo l'ermeneutica, la studiamo allora per conoscere meglio noi stessi e per comprendere il nostro grande bisogno di Dio. Andiamo avanti. C'è un metodo, parlando di specchi, parlando di bellezza, c'è un metodo, sapete che ci sono queste sigle, infatti l'ultima figura che abbiamo visto retorica era l'acrostico. Quando io vado allo spa, vado a consentirmi, vado a rilassarmi, quando vado allo spa vado a che mi trattino bene. E questo metodo o questa sigla con la S, la P e la A, che così è facile da ricordare l'acronimo, ci aiuta a ricordare facilmente come trovare un'applicazione pratica. Adesso noi stiamo cercando di mettere in pratica questa applicazione e ogni volta che noi leggiamo un testo, dopo averlo studiato, dobbiamo farci queste tre domande. Dopo vedremo altre domande, ma con questo sono tre domande che mi possono aiutare a arrivare a un'applicazione
che me la posso ricordare di memoria. La prima, la S, significa spinta all'azione, cioè che c'è un comando da obbedire o un esempio da seguire o un errore da evitare. Qua mi devo fare la domanda, cosa devo o non devo fare? Quando io mi sto avvicinando a un testo, allora mettiamo per esempio il caso che stiamo studiando, la vita del re Saul. E allora io davanti a quella biografia, quella vita, devo chiedermi, ah, che cosa ha fatto lui che è sbagliato che non devo fare? O cosa ha fatto che potrei fare? Dopo la P significa pensiero rinnovato, perché? Perché a volte non tutti i testi mi portano a un'azione, come nel caso delle biografie che mi danno un esempio di cosa fare o non fare, ma io devo vedere se questo testo mi porta una verità su Dio o su Gesù o sull'essere umano che cambia il mio modo di vedere il mondo. Allora, nella prima io mi chiedo cosa devo fare o non fare. In questa P io mi devo chiedere cosa devo credere, perché forse sto studiando un qualcosa che mi fa conoscere una verità di Dio, un suo comandamento, una nuova realtà che non capivo prima. E per ultimo, la A è dell'atteggiamento del cuore. E questo, e il testo tocca i sentimenti, le motivazioni profondi o mi mostra la idolatria che c'è nel mio cuore e qua la domanda è come devo essere. Allora, questi sono tre modi in cui io posso cercare il testo. E vediamo un attimo, perché ho preparato due esempi con questo metodo in maniera che venga molto più semplice. Il primo è una parabola che conosciamo tutti, quella del buon samaritano, Luca capitolo 10, il verso 25 in avanti. E c'è questa parabola del buon samaritano. Abbiamo visto che Gesù l'aveva detto nel momento in cui qualcuno le ha chiesto chi è il mio prossimo, a chi devo aiutare io. E allora io davanti a questo, fino adesso ho capito il concetto di che la parola è stata detta in questo contesto come risposta a chi deve essere il mio prossimo. Allora io posso già come applicazione per la mia vita chiedermi, sì, ho sentito come se qualcuno avesse parlato. Io devo No, Io devo perfetto. chiedermi allora su quale parte posso applicare. E allora io potrei dire, ah, il buon samaritano mi sta dicendo de che io posso applicare oggi de che dobbiamo aiutare alle persone per la strada. Perché vi ricordate de che questa parabola mi racconta di qualcuno che è stato Eh? derubato per la strada quando Da tutti i andava da compagni. Gerusalemme a Aspetta, Gerico. Gesù, come ti ho detto oggi. E E se io mi fermo solo lì e dire, ah, questa parabola mi sta Chiudi, chiudi. insegnando a aiutare le persone che io mi trovo nel bisogno, che sono nel bisogno nella strada, quella può essere un'applicazione molto superficiale. Noi potremmo dire che è molto generico e che non richiede un vero cambiamento interiore nella mia vita. Mentre la maniera corretta, guardando questi tre lettere, la S, la P, la A, la spinta. Nella spinta io potrei chiedermi qual è il mio ferito, chi è il mio ferito sulla strada questa settimana, perché questo mi dà maggior tempo da dedicare a una persona, a un familiare, a un collega che è isolato, che è nel bisogno. Allora questo mi sta portando a fare un'applicazione in questo tempo, non dire, ah bene, io devo aiutare le persone, no, mi sta spingendo all'azione, a dire chi ne ha bisogno in questa settimana di che io possa essere di aiuto per lui. O nel pensiero rinnovato della P e con questa parabola del buon samaritano io posso dire
che nel pensiero Dio non guarda la mia religiosità esterna, ma guarda il cuore. Perché vi lo ricordate che nella parabola dice de che c'era un levita, de che c'era un sacerdote. Erano persone che davanti alla società erano molto religiose e tenute come delle persone che stavano più vicini a Dio. Ma l'atteggiamento di loro quale fu? De che saltarono questo ferito e proseguirono la sua via. Allora, in questo pensiero me ne devo rendere conto di che Dio sta guardando oltre la mia religiosità, sta guardando qual è il mio cuore, ok? E per ultimo l'atteggiamento. Sto facendo solo un semplice esempio di questo SPA. Nell'atteggiamento devo vincere quel pregiudizio verso chi è diverso da me, perché il buon samaritano mette un confronto, mette i giudei con i samaritani che non andavano d'accordo. Ah, allora questa parola forse nell'applicazione mi sta dicendo a me de che io tante volte ho delle discriminazioni o dei pregiudizi con alcune persone e mi sta dicendo, no, guarda che anche quello è il tuo prossimo, anche quella persona tu devi aiutare. Non so se sia chiaro o se ci sono delle domande. È tutto chiaro, fratello Diego? Ok, allora, riuscite a leggere? Sì, amen. Sì. Ok, allora questo è un altro caso. In questo caso voglio che voi partecipate. Il caso, adesso non siamo col buon samaritano, mettiamo a caso di una persona e l'ho chiamato Nicola in questo esempio. Nicola ha 28 anni e lavora in un ambiente molto competitivo e si sente costantemente ansioso. Lui guarda i successi dei colleghi sui social e si sente lui da meno. E questo sta portando a Nicola a isolarsi e a rispondere in modo acido, in modo sgradevole alla sua famiglia. Noi abbiamo questo versetto, Giacomo capitolo 1, verso 19-20. Il versetto mi dice, sappiate questo, fratelli miei diletti, ognuno sia pronto ad ascoltare, lento a parlare, lento all'ira, perché l'ira dell'uomo non compie alla giustizia di Dio. Allora, come potrei io consigliare a Nicola con questo versetto? Sapete questo, che bisogna stare sempre attenti a quello che si dice e cercare di ascoltare quella persona che sta chiedendo aiuto, sta soffrendo, si sente isolato. Quindi bisogna prima di tutto ascoltare quello che lui sta Ok, dicendo e poi dobbiamo essere lenti nel parlare, nel senso che dobbiamo stare attenti a come parlare. Non ma Non dobbiamo giudicare, subito... magari. sì, ma in questo caso io sto usando questo versetto per aiutare a Nicola, diciamo per Esatto, consigliargli a lui. Io le dico, Nicola, guarda, tu stai vivendo questa situazione nella tua vita, guarda questo che ti sta dicendo la parola di Dio. Lui, il suo atteggiamento qual è? Lui praticamente sta guardando più quello degli altri che il suo. E sì. la parola di Magari, Dio, magari, ma sì, dimmi. magari, fratello Diego, magari la posizione di Nicola, magari la posizione degli altri è una posizione non sana. Esatto, allora Non io, sana, esatto, corrotta, lo sai, mi identifico in questa cosa, identifico mio figlio, proprio, ma questa è una risposta che il Signore mi sta dando in questo momento, perché proprio oggi mio figlio ha portato una situazione simile da scuola, ok? sì, Dove se lui avesse fatto parte di quel gruppo di compagni della quale lui magari voleva tanto essere, oggi anche lui sarebbe stato coinvolto in una situazione mhm, che non solo avrebbe danneggiato lui, ma che magari avrebbe dispiaciuto anche i genitori
no, Esatto. i genitori di questi ragazzi, perché oggi è successo Ah, un fatto molto spiacevole a scuola e questa per me in questo momento è una risposta di Dio, una conferma, perché io proprio in macchina gli ho detto questo a mio figlio, Robby, tu sei benedetto da Dio, sei stato protetto, tu hai sì. sempre pensato che fossi diverso dagli altri, che gli altri non ti volessero, meglio che è così, perché se Mhm. oggi tu fossi stato amico di loro, oggi saresti stato coinvolto in questa brutta situazione. Esatto, guardate, guardate che Nicola che cosa sta facendo? Lui è sempre ansioso, risponde sempre male, ma perché? Perché sta prestando la sua attenzione su quello che non va. Allora, qua le Sì, sta dicendo de che l'uomo di Dio deve essere sempre pronto ad ascoltare, ad lento ascoltare, sì. all'ira, e lui sta, e questo è una buona guida, in questo caso mettiamo per Nicola, per poter dirle, guarda de che le tue priorità non sono secondo la parola di Dio, ma in questo caso tu stai dando più sguardo, più valore al successo degli altri e questo ti sta portando ansietà, ti sta portando rabbia nel cuore e Sì, le cose non vanno bene. Allora questa sarebbe un po' la spinta all'azione, un'applicazione pratica da che tu gli possa dire a lui prima di rispondere, che tante volte ci lo bisogna sempre consigliano. ascoltare Sì, quello che esatto, bisogna sempre ascoltare. Prima di tutto esatto. bisogna ascoltare. Prima di Dopodiché, rispondere, se cosa... dobbiamo parlare, dobbiamo sempre stare Esatto, attenti a quello che noi diciamo, esatto, che perché non cosa ci sempre, dicono? Esatto, perché di non pensare sempre prima quello di che noi diciamo, rispondere esatto, quello o che gli ho contare detto, fino a 5 se sei troppo arrabbiato. esatto. Allora Quello che gli dicevo sono maniere. stamattina alla sorella Ivana di una cosa che stavamo parlando di una determinata situazione, e gli ho detto proprio questo. Prima di tutto noi Esatto. siamo chiamati ad ascoltare, dopodiché dobbiamo parlare, però dobbiamo sapere parlare, non dobbiamo essere troppo che sappiamo sapientoni, Mhm. dobbiamo sapere ascoltare prima di tutto, per poi Esatto. poter dare un consiglio, essere anche predisposti all'ascolto, ecco. Mhm. Il E- versetto 20, perché la ira dell'uomo non compie la giustizia di Dio, ok, perciò noi con la nostra ira eh, Esatto, ehm, roviniamo di più perché andiamo, esatto, andiamo a questa spinta, questa spinti a rispondere pronti alla ira, invece essere meglio tranquilli, calmi, che bravissimo. così allora, la risposta del Signore di sì, Alleluia. vedete com'è bello? Ciao, Nella ciao. prima abbiamo trovato Non la venire spinta tardi. all'azione. E in questo Sì. caso, con quello che sta dicendo la parola di la sorella Marta, nella giustizia di Dio mi sta portando un pensiero rinnovato. Cosa ne pensa Dio al riguardo? C'è un Ah, pensiero di Dio, che c'è questa giustizia di Dio che non è Perché uguale alla Dio poi ci sta giustizia degli uomini. consigliando, esatto. amen. Sì, è E un Dice la consiglio che dà Dio. Perché l'essere umano è sempre a un limite, quindi ah, dobbiamo sempre fare quello che Dio quello che Dio, ci sta dicendo, quindi non esatto. dobbiamo No, essere troppo certi no, l'essere avventati. umano è senza limiti invece Dio ti dà Esatto, una guida. L'essere umano non ha limiti, non che li ha, esatto, Esatto. non ha Allora, limiti. guardate, con questo metodo di applicazione le abbiamo fatto una spinta all'azione. Adesso le abbiamo dato a Nicola anche un pensiero rinnovato, un pensiero alla luce della parola di Dio. E le possiamo dare anche un atteggiamento del cuore. Noi le possiamo dire a Nicola di passare dall'essere pronto sempre a difendersi o a invidiare le persone, invece ad ascoltare, ad accogliere gli altri e tenendo a bada l'orgoglio. Ok? Allora, Ok. vedete come ho cercato di vedere in maniera che potessimo avere degli esempi un po' pratici per poter andare a vedere alla luce della parola questa parte dell'applicazione. E E il terzo punto dice come si dovrebbe vivere secondo questo insegnamento biblico. Colossesi capitolo 3 verso 23
Dice, qualunque cosa facciate, fatela di buon animo come per il Signore e non per gli uomini. Allora, un modo in cui io mi posso avvicinare al testo e chiedermi in questo versetto di Colossensi qual era la relazione tra ciò che stava scrivendo l'Apostolo Paolo alla Chiesa dei Colossesi e a quella nostra oggi. Qualunque cosa che noi facciamo la dobbiamo fare di buon animo come per il Signore e non per gli uomini. E noi per rispondere a questa domanda dobbiamo considerare il messaggio complessivo della Bibbia che possiamo riassumere in questa frase. Dio è buono e io non lo sono. Perché tutta la Bibbia mi sta mostrando che la mia natura, per molto che io mi creda buono, io non lo sono alla Amen. luce della giustizia o della Amén, santità amén. di Dio. Allora, quando io vado a cercare quello, me ne rendo conto di che tante volte nell'applicazione non tutto lo faccio come di buon animo o come per il Signore, perché tante volte o sono al lavoro o sono stressato a casa e tante volte rispondo male o tante volte lo faccio per guadagnare punti con il mio capo per poter scalare nel lavoro. E non le sto mettendo in pratica, non le sto permettendo alla parola di Dio di riuscire a trasformare la mia vita affinché che io tutto quello che faccia dovrei farlo di buon animo come per il Signore e non per gli uomini. C'è questo versetto che mi piaceva molto perché è l'Apostolo Paolo che sta scrivendo qua ai Colossesi e guardate che lui quello che sta dicendo, lui lo applica alla sua vita. L'Apostolo Paolo, lui quando si presenta davanti alle persone, lui non si presenta come, ah, guardate il grande apostolo, il grande predicatore. Prima di Timoteo capitolo 1 verso 15, lui le sta scrivendo a uno dei suoi allievi e le dice, certa è questa affermazione è degna di essere pienamente accettata, che Cristo Gesù è venuto nel mondo per salvare i peccatori, dei quali io sono il primo. Che Lui, bella Amen. questa umiltà, fratello esatto, Diego, che bella lui questa umiltà. e se noi guardiamo cronologicamente le parole o le lettere dell'Apostolo Paolo, noi ce ne rendiamo conto che lui più avanti va negli anni, non è che dica, ah no, adesso sono più bravo, adesso sono più cresciuto. Lui tutto il contrario, lui dice, il Signore vino a salvare i peccatori e io sono il primo dei peccatori. È Sì. l'atteggiamento, per quello si riassume in questa frase, Dio è buono, la Bibbia mi sta mostrando di che Dio è buono e che io non lo sono. È lo Sì. specchio della parola di Dio che E quando mi fa magari, vedere. e quando magari ci sono delle persone che dicono lui è buono, lui era un pezzo di pane, era buono. E nella Ah, Bibbia c'è scritto Dio solo è buono. esatto. E io praticamente quando le permetto alla parola di Dio essere come quel specchio, mi sta facendo vedere quello che non va in me. Perché se io semplicemente guardo la parola di Dio, ah, vai, vedi che belle promesse, vedi come il Signore ti può aiutare, ma non la lasci che ti trasformi, e stai facendo quello che dice Giacomo, tu te ne stai Amén, amén. guardando, ma te ne vai e ti dimentichi l'uomo che eri l'uomo peccatore, l'uomo disubbidiente, che se non eri qua per la misericordia di Dio, la verità è che per le nostre forze non eravamo qua, ok? Allora, Esatto. quando io le permetto alla Sì. parola di Dio di riflettersi nella mia vita, io mi alzo al mattino e io sempre devo lavarmi. Prima di uscire da casa, perlomeno il viso devo... e pensate che nella nostra vita spirituale non lo mettiamo in pratica e alla luce della parola di Dio dovremo fare quello. Ah, io prima di uscire da casa mia o prima di intraprendere questa giornata, siccome sono abituato a guardarmi allo specchio, per quello mi piaceva quell'esempio, mi aiuta a ricordare che alla mattina dovrei avvicinarmi Devo allo mettermi in specchio ordine. spirituale del Signore Sì, e dirle, Signore, oggi che cosa vuoi che io pulisca nella mia vita? L'applicazione, che cosa vuoi? Mostrami che cosa non va, che cosa devo togliere oggi della mia vita, perché così come me ne vergogno quando esco, che sono tutto spettinato, che non ho dello sporco, così dovrei sentirmi
nel giorno a giorno, quando esco con i miei colleghi, loro dovrebbero vedere il tuo amore in me e non il mio atteggiamento tante volte ostile o la mia condizione. Perché? Perché non le permetto alla parola di Dio di trasformarmi. Vedete come Amén. è speciale questa applicazione? Allora, qua tra le note che avevo scritto, la lezione più importante che traggo dalla lettura della Bibbia non è come dovrei farlo, ma come Dio in quel versetto mi assicura il suo amore per me, perché l'unica cosa che ha il potere di cambiare il mio cuore è l'amore di Dio. La verità è Amén. che noi non riusciamo da noi stessi. Dobbiamo permettere alla parola di entrare, discernere, dividere, mostrarci, ma allo stesso tempo di cambiarci, perché è solo Dio. Dio attraverso la sua parola, lui non mi sta esprimendo un pensiero di giudizio per punirmi, per giudicarmi, per condannarmi, no. Lui mi sta facendo vedere la mia condizione perché mi vuole bene e vuole che io sia cambiato, rinnovato o pulito, ok? Allora l'applicazione sempre deve derivare da un'osservazione e dalla interpretazione. Noi non possiamo applicare un versetto a caso solo perché, ci risuona bene. O dobbiamo essere fedeli a ciò che l'autore voleva dire. Per quello, prima di arrivare a questo punto, perché è la parte in cui noi di solito saltavamo, guarda questo versetto, e subito avevamo l'applicazione, ma abbiamo visto de che bisogna avere del tempo per osservare e per interpretare cosa intendeva l'autore o lo scrittore biblico per riuscire a prendere un buon insegnamento di quello che stava dando. Andiamo avanti. Queste vorrei darveli, dopo vi condivido questa immagine perché penso che così come abbiamo i segnalibri nella Bibbia, a me piace tanto quando in chiesa ci hanno dato alcuni, e alcuni ce l'ho qua. Mi piace questo che avevano dato in scuola domenicale che i bambini avevano fatto e Amén. vediamo se riusciamo di fare queste 14 domande perché mi possono essere molto utili al momento di io Che chiedere il bello, testo sì, concordo. di Io non come. ti ho visto. Scusami, fratello Diego, c'è stato un attimo che non ti sentivo più. Ok, Hai dicevo, fatto, stavi facendo vedere i segnalibri, sì, giusto? il Se segnalibro, non sbaglio, vuoi produrre questo come segnalibro, sì, queste 14 domande? mi piacerebbe Anche Ah, a avere me. bellissimo. questo perché qua sono 14 domande che io mi posso fare in maniera di poter vedere come applicare quello che sto studiando alla mia Amén. vita. Amén. La Amén. prima erano tre domande che mi sono facili da ricordare, la S, la P, la A, ma queste sono 14 che vanno più in profondità. Li vediamo. Ok. Io, quando leggo la Bibbia, allora, cosa devo chiedermi? Trovo qualche attributo di Dio per cui dovrei lodarlo? O trovo qualche benedizione per cui dover ringraziare? O trovo qualche conoscenza che dovrei ricordare? O trovo qualche peccato che dovrei confessare? O trovo qualche cattiva abitudine che dovrei abbandonare? Allora vedete come sono belle perché interrogano a me alla luce della parola di Dio, di Sí, quello che sto que sono studiando. valide, sì. E che sono Trovo valide qualche. tutte, sì. Sì? Che Bellissimo. sono valide tutte quante per me, per la mia vita, quando sto studiando la parola, tutte centrano a me e una domanda a me, che devo proprio farmi la domanda e trattare di essere meglio e togliere quello che non va bene e rimettere di Esatto, più. Io esatto più che perché. domande, fratello Diego, li trovo come è un invito che Sì, Dio sì, fa, anche un invito. è come quello che mi aiuta a riuscire a trarre dallo studio che ho fatto della parola di Dio un insegnamento pratico, un'applicazione. Siccome siamo nell'applicazione, allora tante volte, tipo la settima.
trovo qualche preghiera che dovrei recitare. Tante volte ci capita che stiamo attraversando un momento difficile e i salmi sono delle preghiere che quante volte noi non abbiamo preso un salmo e abbiamo usato le parole del salmista per dirle, guarda Signore, io mi sento come lui in quel momento e uso le stesse parole come una preghiera, Signore, aiutami perché sono circondato, perché le forze mi vengono bene e meno. E così è bello, io posso chiedermi, trovo Sì, qualche condizione che dovrei soddisfare o trovo qualche esempio che dovrei imitare. Tante volte nelle biografie, quando studio un personaggio nella Bibbia, io devo chiedermi questo, che cosa c'è da imitare da lui o che cosa c'è da evitare che lui ha fatto e ha sbagliato? Io mi devo chiedere perché il Signore ha permesso che ci siano tante storie dei personaggi nella Bibbia. C'è qualche scopo? Perché? Perché non solo mostra la parte buona di loro. Davide è uno dei personaggi che a me più piace. Era poeta, era cantante, era re, era pastore, gradiva a Dio, ma non si ferma lì. Mi fa vedere anche gli sbagli di Davide di lui Amen. come ha fatto quel censimento, come ha desiderato la moglie di Uria, come ha fatto quelle cose di nascosto, ma dopo si è pentito. Allora io devo cercare di vedere in quello anche un insegnamento per la mia vita. Ah, dovrei imitare questo. Vi ricordate che l'Apostolo Paolo dice, siete imitatori di me come io lo sono di Cristo. Tanti Amen. personaggi nella Bibbia mi aiutano a prendere degli atteggiamenti buoni per dire ah, guarda, lui ha fatto così e questo gradiva a Dio, ma lui ha Esatto. fatto altrettanto così e questo non gradiva a Dio. E questo è anche un insegnamento per me. Allora, queste sono le 14, dopo ve le condivido e spero chiedere alla sorella Valentina, non so chi è stato nella scuola domenicale, che l'hanno plastificato e provo a vedere se la riusciamo a avere per averla nella nostra Bibbia. Grazie, fratello Diego, sarà bellissimo grazie. questo Sì, io segnalibro. penso che sia molto utile Sì, perché averle sempre a mano, lì come un segnalibro nella Bibbia, ci aiuta a ricordarceli. Sì. Amen, Ok? amen. sì, E andiamo con la parte della conclusione. Applicare e permettere alla parola di Dio di cambiare il mio oggi ogni giorno. Ogni giorno come con lo specchio, io spero di ricordarmi anche io ogni mattina come con lo specchio e quell'esempio mi è piaciuto tanto perché tante volte potrei dire che sono uscito da casa, mi sono guardato allo specchio, ma mi sono dimenticato e ho detto, boh, faccio al pomeriggio o alla sera la mia lettura della Bibbia. E allora così mi piace applicare alla nostra vita, di che non è ogni settimana o una o due volte alla settimana quando andiamo in chiesa, ma ogni giorno dovrei guardarmi allo specchio di Dio. Il testo non è solo da capire, è da vivere. Vi ricordate, questo anno stiamo come slogan della Chiesa, costruendo sulla sulla roccia. roccia. E proprio Gesù, e questo ve lo invito perché è uno dei brani che più mi piace, che sento che è dove Gesù più spiega tutte le cose che lui voleva. Matteo capitolo 5, capitolo 6, capitolo 7 è il Sermone del Monte, il discorso più lungo che viene registrato nella Bibbia degli insegnamenti di Gesù. E lui alla fine di tutti questi insegnamenti è dove dice, chi mette in pratica lo paragonerò a un uomo che ha costruito la sua casa sulla Sulla roccia. roccia. Invece chi li dimentica e non li mette in pratica, lo paragonerò a quello che ha costruito sulla sabbia. Lì è questo che noi stiamo studiando, e l'applicare il testo non è solo da capire, perché in questo processo abbiamo visto come abbiamo imparato delle cose che non avevamo visto prima e fin qua sono bellissime, ma se non la mettiamo in pratica nella nostra vita stiamo costruendo sulla sabbia, perché arriveranno i problemi e quello non servirà a noi come un fondamento per rimanere saldi. Ok? Allora c'è Esattamente. questo, leggo, comprendo, Comprendo, applico, applico, cambio. cambio Cambio e e questo questo mi in porta Cristo. proprio a una crescita nel Signore. Allora, fino qui vorrei lasciare per
per oggi e così vedere la prossima lezione, l'ultima parte dell'applicazione e così speravo già di chiudere questa prima parte dell'ermeneutica. Abbiamo dedicato questi primi mesi e già dopo la seconda parte dell'anno andremo già a studiare altri argomenti. Non so Sì. se qualche volta provo a vedere col fratello Oscar per organizzare qualche sabato pomeriggio di poter fare delle pratiche di questo che abbiamo studiato in gruppetti in chiesa, perché qua so che con la videocamera e tutto non possiamo metterci da parte, ma è bello poter dividere, tipo io Magari vedo questo no, magari versetto, consultarci. esatto, io vedo un versetto a ogni gruppo e ognuno fa una buona osservazione, una interpretazione, un'applicazione da esporre un po' di vedere cosa abbiamo imparato. Non so cosa vi Sì, sembra. sì. Sì, A me bello, ci manda questo bello. il fratello Diego, ci manda Io la... oggi praticamente questo che abbiamo visto così è tutto questo che c'è in questa schermata. Scusatemi, pensavo che stessi condividendo ancora lo schermo. Questa Scusa. qua. Solo che vi l'ho visto, vi l'ho dato dettagliatamente ogni parte, ma è tutto il riassunto qua, ok? Ah, ok, ok. È tutto il riassunto e questa vi la condivido nel gruppo Sì, Ok, ok. Ivi, e vedi di già scapparmela, questa ve la Ok. condivido nel gruppo e già quello perché che io non facciamo ho è di dove vedere il segnalibro scapparla, più cioè lo avanti, ok? stampate ce Sì, l'ho qui. tranquilla. Fratello Diego, posso raccontare quello che è successo a mio figlio Sì, oggi? Allora, sono andata a prendere a Roberta a scuola e mi ha detto, mamma, lo sai, oggi è successa una cosa bruttissima a scuola. Io ho detto, davvero? Io ho detto, perché che è successo? Dice, sono venuti tre poliziotti in borghese e sono entrati direttamente nella nostra classe con il cane antidroga. Io ho detto, il cane antidroga? Io ho detto, ma come mai? Io ho detto, ci ho detto, stanno facendo controlli nella scuola. Ma ha detto, no, mamma, solo nella nostra classe. E io ho detto, oddio, come mai? Dice, sai, dice, il primo a chiamare sono stato io. Dice, mi hanno fatto mettere con le spalle al muro, dritto. Poi dice, a tutti quanti gli altri, tutti in fila. E nel frattempo il cane è passato. Dice, perché doveva sentire se c'era qualche sostanza che magari loro sono cani addestrati sì, apposta per riconoscere. Dice, da me è passato velocemente. Dice, però si sono portati due miei compagni. Mi faccio, ma veramente? Ah sì, dice, cioè perché avevano, a uno gli hanno trovato la sigaretta elettronica normale, quella con il liquido che tutti quanti fumano, sì, e un'altra sigaretta elettronica che aveva all'interno tipo una sostanza stupefacente. Sono chiaro. delle sostanze particolari. E un altro invece aveva tre allucinogeni, tre pastiglie di allucinogeni dentro. Ho detto, oddio, ma questo perché se ne porta tre a scuola? Perché li vuole vendere? Io mi faccio questa domanda, ho detto perché Mhm. tre? Perché se fosse per lui stesso se ne portava uno, ma tre significa che tu vai a vendere nella scuola e quindi vai a seminare il male dentro la scuola praticamente, che rovini la vita dei ragazzi perché così si inizia per poi entrare dentro questo tunnel di dipendenza. Questo è quello che fa il nemico. Sì, Al che io ho detto, mi dispiace per loro e mi dispiace per le loro famiglie che in questo momento riceveranno questa brutta notizia, per loro sarà un grande dispiacere perché magari dietro un figlio che magari fa queste cose, a volte c'è dietro la stupidità, la fragilità. Io ho detto, e magari ci sono delle brave famiglie dietro che non si meritano tutto questo. Io ho detto, però vedi, io ho detto come vanno le cose. Tu ti sei sentito emarginato da questo gruppo di compagni che nel frattempo hanno fatto un gruppo WhatsApp dove alcuni dei suoi compagni, tra i quali questi che sono stati compromessi, parlavano di queste cose nella chat, di queste droghe, queste cose. Io ho detto, vedi, tu ti sei sentito sempre non cercato, isolato, messo da parte e magari tu ammiravi loro come se fossero eh,
passami il termine fratello, sai come dicono qua nel mondo pighi, perché Sì, magari si sentono così, figli del mondo e hanno questo atteggiamento. Io ho detto, e tu magari ti sei sentito emarginato? Io ringrazio Dio, perché tu, io ho detto, non sei stato emarginato, sei stato salvato, io ho amén. detto. Sei stato salvato, io ho detto, perché oggi, io ho detto, in questa chat che oltretutto ora la polizia indagherà, Ujú. leggerà, entrerà Cierto. dentro i telefoni e tutto, ma io ho detto ci potevi essere anche tu, però non di meno a questo io ho detto ti invito lo stesso, se ti capiterà di parlare con loro, a farli ragionare, che queste sono cose che distruggono i ragazzi, non li salvano. Io ho utilizzato un termine un po' più giovanile che non voglio dire, però io ho detto questo è veleno per i ragazzi, non Ujú. è vita, è morte, io ho detto. Questo è quello che fa il nemico, il diavolo. Semina tutte queste cose per trascinarseli nel suo mondo di enti. Io ho detto, questa è tutta l'empietà. Io ho detto, tu Ujú. lo capisci? Io ho detto che sei stato scelto e amato sin dall'inizio dal Signore. Io ho detto, io ringrazio Dio. E questa è la mia testimonianza oggi. Amen, bellissimo. È bellissimo vedere quello perché quello lo possiamo solo riuscire a capire quando ci avviciniamo alla parola di Dio. Io ero uno che quando sono stato appena convertito ho detto, ma perché non era così chiaro prima? E vedevo la gente Eh, fuori e dicevo, ma è così evidente questa perché dobbiamo cattiveria, questo che c'è. maturare, E fratello no, Diego, sì, dobbiamo perché la maturare. Bibbia dice de che come quel velo che le impide alle persone di vedere, ma per la grazia di Dio oggi il Signore ce lo sta togliendo e riusciamo a vedere è una benedizione, sì. Tante volte, già siamo in questo tempo dove la Bibbia dice che alle cose buone li chiamano cattive e a quelle Amén. cattive buone, perché per i ragazzi oggi parlare di chiesa è dire no, ma io mi annoio, Sì. quella è una cosa E dei infatti Ma vecchietti, io mi godo l'altro la giorno avevo giovinezza adesso. Infatti l'altro giorno avevo condiviso un video di un ragazzo che stava parlando proprio di questo, che tutto quello che nel mondo sembra, cioè Gesù che ha dato la sua vita per noi è stato preso per un debole, no? Sì. E invece loro si sentono grandi, si sentono forti, si sentono... ma Però invece i purtroppo veri deboli sono il mondo è il loro, i veri contrario, deboli sono il mondo è il No, loro. contrario di la cosa triste è questa, de che tante volte si arriva alla vecchiaia con le conseguenze, perché tutto porta conseguenze. Amén. Esatto. E lì dicono, ah, ma perché non ho cambiato prima? Perché non ho fatto quella scelta prima? Tante Ma volte... infatti, fratello Diego, io nonostante ciò, perché Roberto, chi conosce me, tipo la sorella Cettina, sa che lo storico di mio figlio non è uno storico proprio del tutto felice, nel senso che è stato un bambino che è sempre stato messo da parte. Non lo so il perché, non me lo chiedere perché non l'ho mai... non ti so dare una risposta. Però io so chi è mio figlio, so che è un ragazzo dolcissimo, so che è un ragazzo che è affettuoso, che non ha malvagità, che magari è diverso dagli altri, a Ujú. volte al di fuori del mondo. Ehm, E, niente, e nonostante tutto, io a lui gli ho detto oggi, anche se loro non si comportano bene con te, perché non si comportano bene con lui a scuola, se lo so perché gli insegnanti mi hanno parlato anche Ujú. quest'anno, però sono ragazzi di 17-18 anni e non entrano più in gioco i genitori, ma sono i professori stessi che li richiamano, li fanno ragionare, li fanno riflettere, perché quella è, lui, grazie a Dio, ha dei buoni professori. E quindi sono successe delle situazioni che li hanno riuniti e portati a riflettere di alcuni atteggiamenti e comportamenti che hanno. E nonostante ciò, io gli ho detto lo stesso a mio figlio, che loro sicuramente si beccheranno la punizione che meritano, Sí, che questo spero che gli serva da lezione per loro capire cosa è bene e cosa è sí, male, ma soprattutto io ho detto a lui di non giudicarli e nonostante loro non si comportino bene con lui, di dargli sempre la sua buona parola, dirgli ragazzi non fate più questo perché queste cose portano alla distruzione, alla ujú, morte, non sono cose che aiutano, sono cose che ci uccidono. sí. Nonostante tutto.
E io ho visto comunque che era dispiaciuto anche per loro, nel senso era Certo. preoccupato per questi suoi compagni, nonostante loro non siano tanto gentili con lui. Il Signore continua a operare nelle nostre vite e quello è il bello. Sì, E io sì, posso dire che tante cose non le capivo nella mia adolescenza, quando stavo crescendo, ma quando sono arrivato nel Signore ho detto, ah, adesso capisco perché il Signore ha permesso quello. Allora Amen. Dio ha quel piano con Esatto. noi, con ognuno di noi, e Infatti è sì, quello che Lui ha c'è dico un fatto. proposito. quello che dico nelle mie preghiere, perché la salvezza è personale, Sì, però quando noi preghiamo per i nostri figli, poi il Signore sarà Lui ad operare, a mettere le amen, persone giuste nel loro cammino, perché quello è la nostra preghiera, no? amen. Affinché il Signore prenda il controllo della loro vita, quello che noi non possiamo fare umanamente. Sì, Lui soltanto lo può fare prendendo il controllo della loro vita e Mhm. metterli con le persone giuste affinché loro possano conoscere chi è il Signore. Sì. Questo è quello che io... amen, Sì, e amen, tutte quelle amen. preghiere non sono in vano Esatto. perché già Dio sta operando in loro. Io mi Perché ricordo che io dico noi siamo sempre che... arrivati, i nonni erano quelli che ci portavano in chiesa da piccoli e noi siamo Amen. Esatto, arrivati per le loro bravissimo, preghiere e dopo di bravissimo, noi bravissimo. sono arrivati i nostri genitori. Pensa, i nonni pregavano sicuramente da giovani per i figli e prima sono arrivati i nipoti che hanno riportato i E genitori. così te lo Sì, Il dico, Signore sa come fa ogni cosa. io se c'ho sì, quel timore, sì. io se ho avuto sempre quel timore del Signore è perché è stata mia nonna che mi ha fatto conoscere, la mia nonna paterna, devo Mhm. dire, perché io a livello di materiale non ho nulla di mia nonna, ma solo quello mi ha lasciato un'eredità che nel avere il timore del Signore. Poi, giustamente, io ho fatto delle scelte e giustamente quelle scelte che io ho fatto si ripercuotono su adesso, sull'adolescenza di mia figlia. Perché? Perché se io avessi continuato ad avere quel rapporto con il Signore quando mia figlia era piccola, quando io ho iniziato il suo percorso, a quest'ora io non starei qui magari adesso cercando di portarla in chiesa, perché già lei Però, sarebbe cresciuta. Quindi ogni scelta ha una Sì, conseguenza, questo è quello che dobbiamo Amen. insegnare ai nostri Amen. figli. certo. Per ogni sì, ma scelta che noi magari anche facciamo. questa scelta che tu hai fatto, sì, è vero quello che dici tu, però No, perché magari io oggi c'è un proposito, no, aspetta, oggi forse c'è un proposito nuovo per lei, perché non è Certo. mai tardi, non è mai sì, tardi, no, magari non è mai... oggi c'è una consapevolezza più matura forse in lei, Sì, che non sarebbe sì, stata una cosa tramandata da che lei era piccola, ma oggi sceglie lei con la sua testa, con la sua volontà, con la sua consapevolezza. sì, Ed quello è, e sì. forse non lo so se è meglio, se è peggio, non lo so, però c'è questa possibilità No, comunque. quello che poi... Oh, Sì, quello che E volevo dire io scusatemi, era che... sorelle, che siccome il tempo è già arrivato, devo chiudere la Sì, la registrazione, Sì, sì. registrazione. d'accordo? amen.